Siamo giunti alla finale del Memorial Vincenzo Gasparetto, non corre Speciales, sono in 7 al via, 1 Zimajet, 2 Viperina Spine, 3 Una Bella Gar, 4 Zimi Cab, 6 Pocahontas Diamant, in seconda fila 7 Visa S, 8 Vesna. I favori in chiusura per Visa S, numero 7 Alessandro Gocciadoro, vicina comunque Pocahontas Diamant, macchina che stacca e partiti in questo momento con tentativo di Una Bella Gar di assumere l'iniziativa e riesce a sfilare Una Bella Gar nei confronti di Zimi Cab, veloce questa volta per contenere Pocahontas Diamant che rimane all'esterno, ed è Zimi Cab che va invece all'attacco di Una Bella Gar dopo 200 metri in 14,2, si accoda invece Pocahontas davanti a Zimajet, sta passando Zimi Cab dopo 350 metri di gara e al paletto di 400 sfila con un parziale in 28,8, Zimi Cab quindi in vantaggio. All'esterno ha mosso intanto Vesna è seguita da Visa AS, mentre in seconda posizione c'è Una Bella Gar con alla corda Pocahontas Diamant. Tanto 44,2 per i primi 600 di gara. Davanti alle tribune in vantaggio Zimi Cab, all'esterno si impegna Vesna con in schiena Visa S, alla corda rimane Una Bella Gar davanti a Pocahontas Diamant, più indietro c'è Zimajet con in schiena Viperina Spini, intanto 58,6, 14,4 davanti alle tribune. Si arriva al chilometro, coperto nell'ordine dell'1, 13,5 da parte di Zimi Cab, all'esterno coraggiosamente Vesna, lungo la corda c'è sempre Una Bella Gara, al largo Visa S, poi Pocahontas Diamant, seguita da Zimajet e Viperina Spin, 400 alla conclusione, Zimi Cab in controllo per il momento su Vesna, Visa S che viene via in terza ruota, mentre lungo la corda c'è Una Bella Gar. Ultimi 300 metri di gara con leader Zimi Cab, mentre Visa S fatica a superare Vesna, Una Bella Gar invece è in scia a Zimi Cab. Lo scatto esterno di Una Bella Gar, ma nel finale Zimi Cab allunga con decisione, vince facile. Il secondo posto è per Una Bella Gar che precede Pocahontas Diamant. 1:12,7 per Zimi Cab che oggi in percorso di testa. Antonio Di Nardo porta alla vittoria nel Memorial Vincenzo Gasparetto. Una bella affermazione per Zimi Cab e Antonio Di Nardo. Percorso di testa vincente, nulla da fare per Una Bella Gar che corre comunque bene e alla fine è comunque buona seconda nei confronti di Pocahontas Diamant, nulla da fare per i cavalli all'esterno. Il successo quindi che arriva a Zimi Cab, Antonio Di Nardo, la quota di 10,69 al totalizzatore per l'allievo di Gennaro Casillo. È tutto per questo convegno di corse dall'Ippodromo Arcoveggio, l'appuntamento è per giovedì prossimo.